Sono stati applausi più convinti quelli che hanno salutato il debutto di Edipo a Colono, la seconda tragedia nel cartellone del Festival del Teatro Greco di Siracusa. Un'impostazione classica nella recitazione e nei movimenti, con Massimo De Francovic che dà spessore ad un dramma tutto volto all'introspezione, vestendo i panni di un Edipo ormai vecchio e cencioso che si avvia verso l'ultimo cammino. Voi mi avete strappato dal mio posto. Voi adesso mi cacciate terrorizzati dal mio solo nome, non io, non quel che ho fatto. Vi deve spaventare, sappilo, quel che ho fatto. Io non l'ho fatto, l'hanno fatto a me. Di qualità alla prova di Sebastiano Lomonaco, Teseo e Stefano Santospago, Creonte, tra i più applauditi insieme a Fabrizio Falco, Polinice e Roberta Caronia, Antigone. I due nomi più cari che so dire, padre, sorella mia, ma che dolore cercarvi ora, vedervi, che dolore. Mamma mia, sei qui. Papà, vederti come mi fa male. Io in un altro paese ho sofferto, ho lottato le mie lotte più di chiunque altro, la mia vita ho giocato, perciò non potrei mai mandare via chi è come te, chi è uno straniero. Devo darti il mio aiuto, io so di essere un uomo, io so che il mio domani non è mio, come il tuo non è tuo. La tua maledizione, anche i profeti dicono così, e allora arrivo ad Argo, nella Doride. E là divento genero di Adrasto, e leggo un giuramento, e schiero accanto a me tutti i più forti, i migliori guerrieri del paese. Così formo il mio esercito, 7 squadre schierate contro Tebe, per morire nel giusto, o per cacciare via dalla mia terra chi ha fatto tutto questo. Così è! Lo spettacolo diretto da Yannis Kokkos conduce lo spettatore in una terra di mezzo che è Atene, l'amata Atene del regista greco, ma come l'avrebbe raccontata Theo Angelopoulos, una citazione evidente anche nella scelta dei costumi e della scena su cui campeggia una grande statua alta 6 metri. Edipo a Colono, dramma sulle frontiere materiali e metafisiche, sul mistero della libertà umana prima dell'onnipotenza degli dèi, della responsabilità, della vecchiaia e della gestione politica della città, andrà poi in tournée proprio in Grecia alla conclusione del Festival Siracusano. È molto avvincente, nonostante tutto si consumi nell'Edipo re, perché qui Edipo torna vecchio, cieco e fa i conti con il luogo d'origine e con le proprie colpe in prossimità del morire. E quindi è una grandissima meditazione sulla morte, interpretata da questo grande attore che è Massimo De Francovic, insieme ad altri, l'Antigone di Roberta Caronia, Sebastiano Lomonaco nel ruolo di Teseo e Stefano Santospago nel ruolo di Creonte. Kokkos è uno dei grandi registi internazionali, è greco, vive a Parigi, quindi quale migliore occasione per riallacciare un ponte con un luogo che ha una familiarità con questo, cioè Epidauro. Quindi questo, in agosto lo spettacolo sarà proposto nel meraviglioso teatro di Epidauro.